Canta il Signore, dimostra la riconoscenza, Egli dimostrerà la retta via. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, senta il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, cosa interda, d'anni oltre, non soffa, sono inviato, e mi sono orti, non soffa, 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 non soffa. Ehi, torna indietro, ehi! Ehi, come va, amico? Ok, che c'è? Senti, hai visto Gatay? No, non l'ho visto, amico. Non è passato di qui? Non mi risulta, ma se lo vedo, gli dirò che lo stai cercando. Ok, ok, pace. Ehi, per qualche dollaro ti faccio scopare. Ehi, sei sordo, farlo con te. Questi fottuti soldi sono morti, rotto in culo. Voglio i miei fottuti soldi, testa di casa. Sì, vengo a Brooklyn e ti faccio la bella. Sì, ti faccio la bella. Cosa mi ha detto, ti prendo i fotti. Ehi, non vado di più, non vado di più, non vado di più, non vado di più. Grazie, prima scelta. Tappo rosso, tappo rosso, tappo rosso, tappo rosso, tappo rosso, tappo rosso, tappo rosso. Quanto ne vuoi? Vieni qua, amico. Ehi, vieni qua. Sta a sentire, fratello. Ehi, Livillage. Ehi, vecchio mio. Come va, bello? Che mi racconti? Ehi, questo fratello fa l'architetto, capito? Ehi, sta a sentire, amico. Voglio che mi metti su un bel lattico mega galattico e ha la sfida. E gli affari vanno alla grande, amico, sai? È uno spallo girare con questo gioiello. Senti, Livillage, sto cercando Gator. Ehi, che sono, l'ufficio persone scomparse. Senti, amico, dico solo che la gente dice che tu sai dov'è. Sì, beh, la gente ha la lingua fottutamente lunga, amico. Capisci cosa voglio dire? Ma sai che ti dico, cazzo? Lo so, so esattamente dov'è. Io, come si chiama quel posto dove fumano? Il to... Tajimal. È così che si chiama? Tajimal. Sì, ecco dov'è, amico, è al Tajimal. E che diavolo è il Tajimal? Il Tajimal è... È come le Trump Towers per quelli che si fanno di crack, ecco. Ci sei? È lì che sta tuo fratello, amico. Si fa, ruba e si rifà, mi dispiace. E come si arriva? È su, tra la 145esima e come. Grazie. Eh, figurati. Grazie. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.